Oh piccolino, dobbiamo capire una 10, quella è una bella supposta Mi ricordo da piccolo ragazzi quando mi infilavano le pillole in culo Che bello, era una bella sensazione Avete mai, vi siete mai messi una supposta? Giuro ragazzi Che devo quella sensazione proprio Sogno Prince Che ha una qualifica, un evento fa mescola la merda Vi prego, vi prego Voi che andrete poi nella live di Prince Rompete gli coglioni che deve mettere come esultanza Il mescola la merda Prince deve essere uno dei nostri Assillatelo fino a che na mette Oh dì, mi? Mi scappano fuori Bibi! Già lupi di là, lupi di là, possiamo domare Bibi sta se ne mangiamo Bibi sta se ne mangiamo Ma te la voglio fare, la voglio fare io Dov'è? Una seconda possibilità Allora vediamo che cosa ha scritto questo campione Vuole una seconda possibilità Ah, tu eri stato praticamente Ti hai mautato In un primo momento Per aver insultato Uno che era in chat Su Discord in chat Ha insultato tutta una categoria Benvenuto, benvenuto Cris, ha insultato tutta una categoria di persone Al rientro dal tuo sban Mi hai dato del terrone Dando L'ennesima dimostrazione Che chi nasce Tu non moro quadrato Quindi SSK Tommy miste Per quanto mi riguarda Mi puoi lucidare Il sottopalla Ti blocco dai messaggi privati E vai a fare in culo Piccolo sacco di merda Col cazzo ti do un'altra possibilità Mbaratakamba Fracet Morta No, dai Non mi ti accade Non mi ti accade È buono È buono È buono È buono È buono Tocca mi Tocca mi Tocca mi Tocca mi Vecchio Berusi Mi ha messo il tono Che cazzo fa No Sotto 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 Ho il god ping Ma che cazzo sta facendo Berusi Ma che sta graffando Il god ping Sì Ma ha interrotto il resto No Berusi è trapposto Lo giuro Ma non ero io Ma non ero io Hai messo una scala Siete stupiti No no Siete stupiti No no Siete stupiti No veramente No no Non ho visto Io ho capito perché non fate il risultato Ho capito perché non fate il risultato No no Eh questa è la motivazione Cammine vuoi vedere che le porzioni Eh Parliamo Ne ho già mangiati due Guarda cosa ha preso bene questo Eh Mi che so No No perché non Tanta per vincere Stava comunque troppo forte Sì ma vado a casa Sì ma vado a casa Ma perché mi devi far impegnare Poi mi impegno E li si appena Esatto Ogni volta No ho tolto tutto Non ci fosse stato io lì D'Evon sarebbe stato gol Ve lo dico Quindi io ho salvato la partita Scusate ma Sono un bot Dai Dai No Quello doveva essere gol Abbiamo Adesso perdiamo Oh È open Dai Dove sei È open Ma dove è È in porta Oh Io inizierei a salire un po' Inizierei a salire un po' Ah non posso Sono quello che ho bravo No non ci credo No basta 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 Ragazzi No basta Io ho dato Io ho dato Basta Non ci ha Non ci ha Non ci ha È un'involta È un'involta È un'involta Eh Dio santo C'è sempre Sto c***o Che mi dà fastidio Madonna mia C'è un'involta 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 C'è un'involta